Perché ogni tanto lo fa Lo fa vedere in realtà Da sempre, da quando facevamo un mindiregore Quando non sapete più cosa fare si risposta nel pantalone Ti consiglio, se mi capite di vederlo e scrivete un desiderio Perché è tipo una stella cometa, non si vedono più 80 anni No, no, no A me più spesso A noi continuamente Perché lui si diverte e trova che faccia molto bene E allora lui lo fa con il sorriso Ma poi non c'è un modo triste di tirarlo fuori? Si però si può anche farne meno Perché lui ha dovuto fare No, dico sicuro Ma lui ha 60 anni, capisce? E' un dacero No, non faceva mai dire gol Quindi immaginateli 16 anni fa Cioè 17 anni fa Lui faceva già così E ridevano tutti come pazzi E fa ridere quando loro Ehm E poi si diverte molto ridere E poi si diverte molto ridere Che da così a così Cioè diventa un santo del paradiso E ti verso l'acqua, eh Ehm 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 Quando c'è la voglia non lo fa mai Fa in bagno Ma non mi sembra neanche per il sorriso Per rispetto alle mie voglie Grazie